Hi Dave, how are you doing? Ciao Emilio, come stai? Bene, tu? Bene, grazie. So we are here waiting for your speech. There are people that know you very well. You are a kind of star in Italy, like a soccer player. So what you will tell us today? I'm sorry? What will be your speech? What? Go ahead, please. Okay. Okay, obviously I want to thank everybody for being here. Grazie mille to Emilio, and grazie mille to traders, and grazie mille for all of you for being here. I appreciate that very much. Sono molto felice di essere qui. Vorrei solo che ero lì con te. I would rather be there than here. My Italiano is non molto bene, so hopefully. Anyhow, it's perfect. You know that it's perfect. We understood. Today we're going to talk about the 3 pillars of trading: methodology, mind, and money management. Oggi parleremo dei 3 pilastri del trading, che sono la metodologia, la mente e il money management. Before we do that, there's the disclaimer screen. I like to use the short version. All predictions are about the future, and a lot of stuff can happen between now and then. Lui ovviamente adotta la versione ridotta del disclaimer, che le nostre previsioni sono per il futuro e tra adesso e quel tempo ovviamente tutto può succedere. Today I'm going to discuss a lot of information, but this is not one and done. I have a lot of other information on my website at davelandry.com, and you can even email me. My Italian is not very good, but I can usually speak the language of the markets, and I do converse with a lot of you people via email. So if you have any questions, feel free to email me. Ovviamente lui ha moltissime informazioni da condividere con voi e questa informazione ovviamente non è semplicemente tutta racchiusa qua. Voi avete più di 500 post e ha un numero che cresce sempre sul sito di davelandry.com, avete più di 1500 video su YouTube e se avete qualche domanda potete mandare un'email all'indirizzo o chiamarlo. Il suo italiano non è molto buono, però in qualche modo vi riuscirete a capire. I'm not going to bore you and talk too much about me. You can go to my website to see my bio. I have 3 books in 7 languages. Italiano is one of them. Lui non vuole annoiarvi sulla sua biografia, lo conoscete sicuramente, potete andare sul sito e vedere chi è e che cosa fa. La cosa che rileva è che ha 3 libri in 7 lingue ed è autore di un bestseller che è la guida per l'uomo della strada al trading azionario. And I've been trading for a very long time and worked with hedge funds and mutual funds and signal providers over that period of time. Lui è da 20 anni un trader attivo sulle azioni, e ha fatto trading per hedge fund e ha fatto l'advisor per fondi di investimento. It's not my way or the highway, but this is the best thing that I have found after 20 years of trading. If there's something that makes sense to you, then use it in your trading. But I realize there are many ways to trade. This is just the way that I prefer to trade. Questo ovviamente non è il suo modo di fare trading e non è nemmeno un'autostrada per conseguire profitti di borsa, ma queste sono le cose che lui ha imparato in 20 anni di trading e voi tutti potete attingere dalla sua esperienza e farne quello che meglio credete. The only way to make money on a trade is to capture a trend. So I believe that you should trade trends all of the time. Il modo migliore che lui conosce per guadagnare denaro è quello di identificare un trend e di cavalcarlo fin dall'inizio, sia che sia a rialzo che sia a ribasso. So let's talk about the 3 pillars of trading. Dobbiamo parlare dei 3 pilastri del trading.
It looks more impressive when you look at them as pillars, but really it's more of a three-legged stool. Ci sono And sostanzialmente, è come uno sgabello con 3 gambe. without any leg, the stool would fall over. Senza una delle 3 gambe lo sgabello cadrebbe per terra. So one cannot exist without the other. You must have proper money management. You obviously need a methodology, and you also have to have the right psychology to follow that methodology. Uno di queste 3 gambe non può esistere senza le altre, quindi il money management non può esistere senza la metodologia, la quale a sua volta non può esistere senza l'assetto mentale. The good news is if you get better at one, you get better at all. La buona notizia è che se voi diventate più bravi in una, diventerete anche più bravi nelle altre. A cord of 3 strands is not easily broken. Ecclesiastes 4:12. Una corda con 3 anime non si può rompere facilmente. Questa è una frase dell'Ecclesiaste, del Coelet. Many people focus on the methodology and don't think about the money management or the psychology. But remember that the methodology is just one part, and you must also focus on the money management and the psychology. Tutti si focalizzano sulla metodologia e non si rendono conto che dovete anche parlare di psicologia e dovete parlare di money management. So let's talk about the methodology. Parliamo della metodologia. I have a very simple approach. Io ho un approccio molto semplice. If you understand this chart, then you understand how I trade. It's very easy, as you can see. Io vi faccio vedere un grafico, è molto semplice quello che io faccio, lo capirete subito. No, seriously, keep it simple. That was a joke. No, questa è una battuta. I believe Prendetelo in you should maniera... use, other than the occasional moving average, I do not use any indicators whatsoever. Lui non usa nessun indicatore, nessuna forma di parabole di Gann o cose di questo genere. I believe you should be able to draw a big arrow on the chart if there is a trend. Io penso che voi dobbiate essere capaci di disegnare una grande freccia su un grafico se c'è una tendenza, molto semplice. Occam's razor comes to mind. One should not increase beyond what is necessary the number of entities required to explain anything. Questa è una frase del rasoio di Occam. Nessuno deve aumentare oltre ciò che è necessario il numero dei fattori richiesti per spiegare qualcosa. Or as Leonardo da Vinci said, simplicity is the ultimate sophistication. La semplicità è la sofisticazione finale, una frase di Leonardo da Vinci. We all tend to go through a trader's journey. We start with a blank chart, we begin adding indicators and more indicators and more indicators, and at some point we begin to remove the indicators and we begin to understand the market itself. Questo è il viaggio di un trader che molti trader hanno fatto e che anche io ho fatto, per cui tu all'inizio parti da un grafico senza nessun indicatore, poi inizi a mettere lo stocastico, le medie mobili, il sequential, poi ne aggiungi sempre di più e più sono arcani e più complessi, è una cosa sempre più eccitante perché ti danno il feeling del controllo del mercato, poi a un certo punto arrivi a comprendere, arrivi a quello che è l'understanding, che non esiste l'holy grail e inizi a togliere l'indicatore e alla fine ti ritrovi con un grafico che è semplicemente nudo e crudo davanti al naso. So again, I believe you should keep it simple. No indicators are used other than the occasional moving average. And even if you are going to use a moving average, make sure you look at a blank chart first. Di nuovo, quelle che sono le regole d'oro sono di tenere tutto sotto controllo, keep it simple, non ci devono essere altri indicatori che occasionalmente qualche media mobile
e anche nel caso in cui voi utilizzate le medie mobili ricordatevi di guardare subito al grafico vergine. This is the actual back of my business card. Questa è la mia bigliettina da visita. Uptrend, downtrend, and sideways. E nel mio bigliettino da visita io ho indicato quelle che sono le 3 direzioni del mercato, su, giù e laterale. I believe that more complex systems can be boiled down to far more simpler systems. Io penso che i sistemi più complessi possano essere tradotti in sistemi molto più semplici. So, should you trade for short-term or longer-term gains? Voi fate trading, dovete fare trading per profitti nel breve termine o nel lungo termine? I believe predicting the markets is like predicting the weather. If it's cloudy and thundering, you know that it will rain soon, but you don't know if it's going to be raining next week or a week from now or 2 weeks from now. Prevedere i mercati è esattamente come prevedere il tempo. Se sentite dei tuoni ed è nuvoloso nel cielo, sicuramente sapete che andrà a piovere, ma voi non sapete se pioverà tra un minuto, tra mezz'ora, tra un'ora o domani. The further out you forecast, the harder it is to predict. Più voi fate delle previsioni che sono lontane dai prezzi attuali, più difficile è farle e azzeccarci. So, short-term trading, you can only predict the short term when it comes to markets, and your accuracy is going to be higher. Voi potete prevedere solo il breve termine e lo potete prevedere con una precisione più elevata. You're going to have better risk because your risks are going to be better defined. Voi avete un rischio inferiore perché può essere definito meglio. Unfortunately, your gains will be limited because it takes time to make a lot of money in a market. Big moves take time. E i grandi movimenti richiedono molto tempo e quindi sostanzialmente i guadagni sono limitati. And unfortunately, bad things can still happen. E ovviamente l'imprevedibile può sempre avvenire. There are a lot of systems out there that make very little on each trade, but occasionally they lose a tremendous amount of money. Ci sono in circolazione dei trading system e delle metodologie di trading che vi permettono di raccogliere tanti piccoli profitti, ma poi quando succede siete completamente spazzati via da una perdita. Longer term trading, it's very difficult to predict long term trends accurately. È molto difficile prevedere trend di lungo periodo e lo si può fare solamente al prezzo di una precisione molto bassa. Your risks are going to be very high and you're going to have very big drawdowns. We all read about these famous traders who make a lot of money, but many of them subsequently blow up. C'è un elevato rischio perché dovete piazzare nel lungo periodo stop molto più elevati e avete grandi drawdown, quindi perdite massime, e tutti noi conosciamo i casi di quei trader che hanno avuto delle perdite tali per cui sono stati completamente spazzati via dal mercato. Your gains are potentially unlimited. Unfortunately, the longer you're in a market, the better the chance that something bad will happen to you. I guadagni sono potenzialmente illimitati, ma c'è il lato opposto della medaglia che più a lungo voi state in un mercato, più elevata la probabilità che qualcosa di brutto imprevisto possa succedere. So the question is, should you trade for short-term or longer-term gains? Quindi siamo arrivati al punto focale, dovete fare trading per il breve termine o per il lungo termine? And the answer to that question is C. La risposta alla domanda è sì. You can have your cake and eat it too. You can take advantage of both short-term trades and longer-term trades. Quando dobbiamo decidere tra il breve termine e il lungo termine, la risposta è che voi potete continuare ad avere la torta ma nello stesso tempo mangiarla. Quindi
trade for small, quick gains, but Fate be trading, willing to stay with the position as long as it moves in your favor. fate trading per piccoli e veloci guadagni, ma siate pronti a stare attaccati alla vostra posizione non appena essa muove in vostro favore. So you could trade for short-term gains, in other words, a swing trade, looking to get a little bit out of a trade, like this setup here. Voi dovete fare trading cercando di portare a casa piccole somme di denaro, come vi mostro in questo setup indicandovelo con il cerchio rosso. And take those swing trade profits on half of the position and then trail a stop on the remainder for a longer term gain. Quindi prendere profitto con il 50% della posizione nel primo cerchio rosso e lasciare correre la posizione per cercare di portare a casa il massimo possibile dalla tendenza. I like to think of it as changing hats, going from a short-term trader to a longer-term trend follower. È un po' come cambiare cappello, voi partite con un trade come trader e a un certo punto cambiate cappello e andate come trend follower. I do all my own artwork, so as you can see, I'm very good. E questo è una cosa in cui sono molto bravo, in cambiare cappello. So again, we're looking for a swing trade or short-term profit, and then we're willing to stay with a portion of the position as long as it moves in our favor. And we do that by using a trailing stop, and we let the trailing stop begin to widen out as the position moves more and more in our favor. What starts as a swing trade for short-term profits eventually and hopefully turns into a longer-term trade. Noi partiamo con una mentalità da swing trader, quindi cerchiamo di andare a portare a casa un profitto di breve termine, ma nel caso in cui riusciamo a vendere il 50% della posizione attraverso uno stop loss di tipo trailing, noi cerchiamo di trasformare questa posizione di swing trading in una posizione trend following per un guadagno di più ampio respiro. So we're looking for a reversion to the mean move within an established trend. In other words, for the market to bounce back in the direction of the trend, and that is fairly certain. Noi applichiamo una logica mean reverting all'interno di un trend che si è ormai stabilizzato, cerchiamo di andare a catturare un movimento nella direzione che prosegue il trend precedente. But what's uncertain is the longer term trend. Quindi We will stay with the position as long as the trend moves in our favor. Quindi è abbastanza certo che ci sia il recupero della tendenza, ma è assolutamente incerto quanto questa tendenza possa continuare in futuro. So this is the methodology in a nutshell. Questa è la Does that metodologia, translate? questa è la metodologia che io utilizzo, che è tratta dal mio libro. So we're looking for a strong trend and then a correction to that trend, in other words, a pullback. Noi cerchiamo un trend forte, cerchiamo una correzione. We wait to see if the market continues to rally, and if it does, we get in, so we use an entry. Noi vediamo se il mercato a un certo punto riprende nella direzione del rally e non appena che noi rientra nella posizione del rally noi entriamo subito. We use a protective stop in case we are wrong. O utilizziamo uno stop loss protettivo nel caso in cui ci siamo sbagliati. We begin trailing that stop fairly tightly for a swing trade, and we take profits on that swing trade. Noi seguiamo il mercato con un stop loss molto stretto per cercare di portare a casa i soldi al raggiungimento del primo target. And then we let the stop slowly loosen up to hopefully stay with the position for a long, long time. E non appena siamo usciti a target col 50% della posizione, noi iniziamo ad allargare lo stop in modo da cercare di stare dentro al mercato per la maggior parte del trend. So it all boils down to identifying existing trend or a significant change in trend, in other words, a new trend.
Tutto si riduce a identificare un trend esistente o un cambiamento significativo nel trend, cioè un nuovo trend. Entering that trend on a pullback. Entrare su questo trend durante un pullback. And money and position management. Money management, quindi gestione della posizione e gestione del rischio. And of course, the psychology, the ability to execute and follow a plan. E quindi la psicologia, cioè la capacità di eseguire e di seguire un piano. There are three phases of trend: trend resumption, trend acceleration, and emerging trends. Ci sono tre fasi del trend: la ripresa del trend, che è la prima, l'accelerazione del trend, voi vedete come cambia l'inclinazione, e il trend emergente, cioè il trend che sostanzialmente passa da ribasso a rialzo. These two are very easy to recognize. You should be able to draw a big arrow on your charts for trend resumption and trend acceleration patterns. I primi due sono molto facili da identificare, non dovete passare molto tempo sui vostri grafici per poterli identificare. The emerging trend patterns are a little bit more difficult. I trend emergenti sono un po' più difficili da identificare. So today we're going to talk about getting on established trends, but it's also important for you to recognize emerging trends. For instance, right now in the United States, the S&P 500 has a weekly emerging trend sell signal. We don't have enough time to get into those trends today, so today we're just going to talk about getting aboard established trends. Questi sono i miei pattern favoriti per saltare sul carro di trend che sono già stabiliti. Ad esempio adesso sull'S&P 500 questa settimana si sta formando un pattern di vendita, ma non abbiamo abbastanza tempo per poter illustrarlo. So here are my two favorite patterns for getting aboard established trends. Questi sono i miei due favoriti pattern per entrare su un trend established. The first is the trend knockout. Il primo è il trend knockout. And the rules are very simple. The market should be in a very strong trend, and ideally it should also be in a persistent trend, and I will show you that in just 1 minute. L'azione deve essere in una tendenza molto forte e le tendenze che sono anche persistenti sono le migliori, e ve lo spiegherò tra un minuto cosa significa persistente. The market should have a sharp sell-off. Il mercato deve avere un fortissimo sell-off. And then you want to look to buy above the high of that sell-off. E noi cerchiamo di comprare sopra il massimo di quella barra. And if the bar is very wide, you could place a stop below the bar. Se il trend knockout è molto largo, potete piazzare uno stop esattamente sotto il minimo della trend knockout. Here's a bigger picture. Questo è un grafico più ampio che vi fa vedere il trend knockout. This stock is in a longer term uptrend. Questo è uno trend stabilito a rialzo. Notice it has a very sharp move lower. Questo è una barra che muove più verso il basso. This takes out traders and allows the market to go higher. Questo ovviamente fa scattare molti stop e poi permette al mercato di andare molto in rialzo. We had a wonderful example of such a pattern of the trend knockout in a very little stocks in Italy whose name is Moleskine some days ago. And I wrote an article on my website saying that in this case they would have said buy, because it was something that you can put into your new manual. It was really like the chart that you are showing it now. Ho detto che sostanzialmente la settimana scorsa c'è stato su Moleskine, non so chi di voi segue
il mio sito una barra che è esattamente come quella e poi Moleskine è volata a rialzo. L'abbiamo segnalata sul nostro sito perché è quello che in italiano si chiama sciacquone. Sorry for the interruption, Dave, No, but it was no worries. worthwhile. No worries. And so if this is very wide, you could enter above the high and you could put your stop below the low. Very easy to trade. Questo è un pattern molto semplice da tradare, voi potete entrare al di sopra del massimo e mettere lo stop al di sotto del minimo della barra trend knockout. So here's an example. Notice that the trend is very obvious here. And of course we have the big arrow drawn. And then this is our knockout move here. È molto facile identificare il trend a rialzo, vedete dove c'è questa grande freccia rialzista, però vedete nel cerchio rosso il trend knockout, cioè il pattern che vi dice che c'è una momentanea indecisione tra acquirenti e compratori, in italiano sarebbe lo sciacquone, cioè puliscono i book, fanno saltare gli stop e poi il trend riparte. Here's another example. If we zoom in, you can see that the knockout bar is very wide here. And again, this takes out a lot of traders and it might also attract some shorts into the position. Questa è una barra molto ampia, voi vedete che avviene al punto 2 all'interno del grafico e può addirittura attirare, come in una trappola per orsi, alcuni ribassisti, perché ovviamente vedono lo sciacquone e pensano che il mercato giri, in realtà è qualche istituzionale che ha semplicemente liquidato una posizione o qualcuno che ha fatto dei giochetti sul book per muovere il prezzo. And the predicament of these traders can help for the market to trade higher. E ovviamente dopo il trend knockout, dopo da wide range bar, come lui ha disegnato, voi vedete che il mercato va sempre più alto. Now, this could be a very common pattern, so make sure that the trends are very strong and ideally persistent ones, and we'll talk about persistency in 1 minute. Può essere il trend knockout un pattern molto comune, quindi noi dobbiamo cercare, per definirlo meglio, i trend più forti e idealmente anche persistenti. And also make sure that the knockout move lower is meaningful. Usually, if I look at a chart and say, if I would have been stopped out personally on the trade, then it's wide enough. Or if I'm actually in the market and it's in a strong trend and I get stopped out on a big wide range bar, then I know it's probably wide enough to trade. Il knockout, movimento della barra del knockout deve essere significativa, perché ovviamente questo vi dà la possibilità di piazzare lo stop al di sotto della barra e di avere un punto definito di uscita. And it could also be a good pattern doing blow-off or parabolic moves. When the market begins to go straight up, you have a sharp sell-off on one day, and this brings in the shorts, and it also knocks out a lot of the longs. Questo è un buon pattern durante dei movimenti esponenziali a rialzo, quando il titolo esplode, perché ovviamente fa pulizia del mercato, soprattutto delle posizioni dei rialzisti, può attirare in questa trappola per orsi dei ribassisti e poi il mercato riparte improvvisamente esattamente nella direzione precedente. Now let's talk about persistent pullbacks. Parliamo dei pullback persistenti. A market should be in a persistent trend, ideally of 20 days or more. Un mercato deve essere in un trend persistente, idealmente di 20 giorni o più. Look to trade a pullback after one is identified. Cercate di fare trading sul pullback dopo che il punto 1 è stato identificato. Persistency is mathematically equivalent to linear regression, but just draw a line through the bars like I have done here. La persistenza è matematicamente equivalente alla regressione lineare, ma senza complicarsi la vita potete tirare una linea attraverso le barre, come lui ha fatto in questo grafico. The market tends to go up day after day after day after day.
Voi vedete che il mercato sale giorno dopo giorno, sempre nella stessa direzione. Here's an example of the setup. Notice that you could draw a trend line through almost all of the bars, and of course, you could also draw an arrow showing the trend. Voi vedete che questo è un caso reale e potete tirare una linea all'interno di tutte le barre e questa le interpola in maniera efficiente, e poi vedete che potete anche rappresentarlo semplicemente con una freccia rialzista. Notice in this chart that you could also draw a line through almost all of the bars, and then we had a wide range bar here, which is a TKO. Voi vedete che avete sostanzialmente una regressione lineare che interpola perfettamente la retta, poi avete un trend knockout da manuale. The great thing about this pattern is when conditions are very good, you get more patterns. When they're bad, you get fewer. In 2008, there were not any buy-side setup. So just trading this one pattern, you would have beaten about 90% of all money managers. Più ci sono delle condizioni, più voi state dalla parte dei bottoni. Meno condizioni ci sono, più ovviamente più facile prendere dei trade sbagliati. Nel 2008 lui ricorda che non c'erano trend knockout riassisti sulle azioni americane, e quindi se voi faceste trading semplicemente cercando il trend knockout dal lato buy, con queste regole che lui vi ha dato, avreste una percentuale di profittavolezza del 90%. Right now, United States and world markets are choppy, so we're not seeing very many persistent pullbacks. In questo momento il mercato americano e i mercati internazionali sono in un umore di congestione, di movimento orizzontale, quindi sicuramente non trovate molti trend knockout in giro. If you're new to trading, this is a good place to start because they're very easy to recognize. If you're having trouble trading, it's a good place to come back to. Keep it simple. Se voi siete nuovi al trading, questo è un pattern ideale per poter iniziare a fare qualcosa di sistematico e di disciplinato. E se voi avete avuto un trouble trading, cioè qualche problemino nel trading, questo è un pattern a cui lui vi consiglia di ritornare subito. If you just traded one pattern, this would be it. And I think if you're new to trading, you should only trade this pattern until you become successful trading it and then begin adding on new patterns. Se voi dovete scegliere un pattern da tradare, questo è sicuramente quello che lui vi consiglia. And ideally, the overall market, the sector, should also be in a persistent trend. This doesn't happen very often, but ideally, if they are, it makes for a very strong setup. Idealmente questo è un pattern molto potente quando voi lo tradate su mercati generali, cioè indici di mercato che sono persistenti, o su indici di settore che sono persistenti. Questo ovviamente non succede spesso. Combining persistency with acceleration with a TKO is a winning combination. Notice that we have a stock that's in sort of a gradual uptrend here. It begins to accelerate higher. It's also very persistent. And then you have a TKO. This is a very powerful pattern when you get all three, 1, 2, 3 together. Quando voi mettete assieme queste tre condizioni, che sono la persistenza, l'accelerazione del trend e il TKO, voi avete una combinazione vincente. Now let's talk about money and position management. Money and position management cannot be separated from the methodology. La gestione del denaro e della posizione non può essere separata dalla metodologia. We are going to risk 2% of the account value on each trade. Noi dobbiamo rischiare il 2% del valore del conto su ciascun trade. We will use a protective stop based on the volatility of the stock or whatever market we're trading.
Lo stop sarà posizionato in base alla volatilità dell'azione. A market that doesn't move much like this, we could use a tighter stop. A market that looks more like this, we have to use a much looser stop. Se voi vedete il primo caso che lui ha disegnato, se un mercato non si muove dovete usare uno stop molto limitato, se un mercato invece ha un'elevata volatilità dovete per forza utilizzare uno stop molto più ampio. We're going to take partial profits half when our reward is equal to our initial risk. Dobbiamo prendere profitti parziali per la metà della posizione quando il rendimento è uguale al rischio iniziale. If the trend materializes, you're still in. Se il trend successivamente si materializza, voi siete ancora dentro. If it doesn't materialize, at least you made something on the trade. Se non si materializza, lui in ogni caso avete fatto qualcosa, cioè avete portato a casa i soldi per metà della posizione. So again, we're going to risk 2% on each trade if stopped out. Assuming we have a stop of $5 on a trade with a 100K account, we're going to risk 2% on the account, which comes to $2,000 on 100K. We're going to divide that by the stop, so we will buy or sell short 400 shares. Noi dobbiamo rischiare il 2% al massimo su ciascuna operazione, nel caso in cui veniamo stoppati fuori dall'operazione. Il prezzo del stock non è assolutamente rilevante. Ad esempio, assumendo che c'è uno stop da $5 su un conto da 100.000, 2% per 100.000 uguale a 2.000 diviso 5 con lo stop per ciascuna azione, siamo a 400 azioni. 200 shares will be treated as a short-term swing trade, and 200 shares will hopefully become a longer-term trend trade. Con questo money management 200 azioni saranno trattate come un'operazione di swing del breve termine e 200 azioni verranno invece, si spera, trattate come un'operazione di più lungo spazio. So if we're risking 5 points, we're going to take a 5-point profit, and then we're going to raise the stop to break even on the remainder. Se noi prendiamo un profitto parziale quando siamo su di 5 punti e aumentiamo lo stop a break even con la parte rimanente. And then we're going to trail the stop loosely to hopefully stay with a long-term trend. E quindi noi applichiamo uno stop molto ampio, molto, molto libero, per cercare di stare dentro per il lungo periodo. Some of you may notice that this is 1-for-1 risk to reward. Molti di voi sanno But che on the second, go ahead. Molti di voi sanno che questo è un rapporto 1-1 rischio-rendimento. But on the second half, we're hopefully will make many times to 1. So the perceived negative expectancy is beaten by the occasional large trend, I should say. La seconda parte invece avrà un rendimento che sarà un multiplo di X rispetto al rischio, quindi sostanzialmente con la seconda parte, nel caso di operazioni di successo, andremo a pagarci, a remunerare quelle operazioni invece che abbiamo chiuso con un rischio rendimento di 1-1. So let's look at a real trade that was in my trading service. Andiamo a vedere in un'operazione reale che io ho raccomandato nella mia newsletter. If you had a $100,000 account and you risked $2,000, 2% risk, that's $2,000. Se voi avete un account di $100.000, rischiate il 2%, significa che state mettendo a rischio $2.000 per trade. And based on the volatility of the stock, we were risking 2 points. So you would divide 2,000 by 2 points equals 1,000 shares on the trade. Se lo stop, la distanza è basata sulla volatilità dell'azione,
e nel caso è di 2 punti, noi abbiamo $2.000 diviso 2 punti, abbiamo 1.000 azioni. 500 would go towards trading for a swing trade. 500 di queste azioni saranno destinate alla nostra operatività swing trading. And 500 shares would be allocated for hopefully a longer term trend trade. E altre 500 saranno allocate per quello che si spera essere un trend following di lungo periodo. The secret to capturing longer term trends is to allow the swing trade stop to slowly widen out to a longer term trend following stop. So hopefully you're with the position for a long, long time. Voi vedete come lo stop loss protettivo della prima metà del trade, fino a quando non si va a profitto con il 50% della posizione, è molto stretto. Poi mano a mano si amplia mano a mano che l'operazione diventa un'operazione di medio e lungo periodo. As you can see, the profit on the trend trade is much, much larger than the profit on the swing trade. It's $8,400 versus $1,000. Voi vedete But che we don't. Okay, I'm sorry. Voi vedete che l'utile della metà destinata al trend di lungo periodo è $8.400 e invece l'utile della prima metà di swing trading è di $1.000. We know we have a pretty good chance this trade, but we don't know that the market will continue higher. So this is why we take partial profits. Noi prendiamo profitto parziale a target per il primo 50% della posizione perché noi non sappiamo cosa succederà dopo e se questo trade si trasformerà in un trade di successo di lungo periodo. So never forget that a good defense is crucial, but never forget that a good offense is your best defense. You want to pick the best and leave the rest. Non dovete dimenticarvi che una buona difesa è cruciale, ma non dovete dimenticarvi nemmeno che una buona capacità offensiva può corrispondere alla vostra migliore difesa. Quindi voi dovete prendere il meglio delle azioni e lasciare tutto il resto. The chart you trade should not look like an electrocardiogram. If you're looking at a chart and you can hear beep, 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 then you should not trade that chart. Se voi vedete un grafico che va in orizzontale e sembra un elettrocardiogramma piatto, voi non dovete considerarlo per una posizione lunga. Stop placement is a bit of an art and it's also a science. It must be outside the normal volatility. If a market is bouncing around like this, then your stop has to be outside of this normal volatility. Piazzare gli stop è sia un'arte che una scienza e lo stop deve essere al di fuori della volatilità normale di breve periodo. You also need to ask yourself, where would you be wrong? If you're in a trade and it goes against you, at some point you're no longer following the trend. So you need to ask yourself, where would you be wrong in the trade? Piazzare uno stop significa chiedersi quando noi considereremo di aver sbagliato. Dopo che abbiamo comprato una posizione, questa ci torna in faccia e continua a scendere. We've now come to the most difficult part of trading. Noi siamo arrivati alla parte più difficile di quello che è il trading. Cioè voi. You are the only thing standing between you and your success. Voi siete l'unico ostacolo che c'è tra voi stessi e il vostro successo. My slides have Asians in them because I just came back from Hong Kong and these are some of the slides that I used when I was in Hong Kong, in case you were wondering. Voi vi chiederete perché questo signore arrabbiato è asiatico e perché ho fatto un seminario in Hong Kong e ho utilizzato delle immagini di personaggi asiatici. If you think about trading, it all boils down to making decisions and living with them. Se voi pensate al trading, tutto si riduce a prendere delle decisioni e accettarle, cioè a vivere con loro. Making decisions is easy. Making the decision to marry the most beautiful woman I ever met was very easy.
Prendere decisioni è molto facile, sposarmi con la più bella donna del mondo che io abbia mai incontrato è stato molto facile. Living with her is not. Ovviamente vivere con mia moglie non è una decisione facile perché ci possono essere degli inconvenienti. So remember, the greatest methodology in the world is worthless if you don't follow it. La più grande metodologia del mondo è senza valore se voi non la seguite. You must plan your trade and trade your plan. Dovete pianificare la vostra prossima operazione e fare trading secondo quel piano. It never gets easy, but it does get easier with time. Non sarà mai facile, ma diventerà più facile col passare del tempo. Remember, when you buy a stock, you're forming a relationship between you and the company. Quando voi comprate un'azione state stabilendo una relazione tra voi e la società. But you are also forming a relationship with anybody who bought the stock prior to you. Ma state costituendo una relazione anche con chiunque abbia comprato quell'azione prima di voi. And those people will screw you. E ovviamente quelle persone vi fregheranno. So remember that people buy and sell stocks or other markets for a lot of reasons. Everyone uses timing in their investing. Some people buy when they have money. Some people sell when they need money, while others use methods that are more sophisticated. Questo sempre se discutiamo di adagi, di massime, ecco questa è un'altra per la mia suocera Marian McClellan che parla del market timing. Chiunque usa il timing nei suoi investimenti, qualcuno compra quando ha soldi e vende quando ha bisogno di soldi, ma altri usano metodi che sono molto più sofisticati. And as Mark Douglas once said, all it takes is one a-hole to screw up your perfectly good trade. Tutto quello che è necessario è di avere un grande buca per fregarvi con il vostro primo trade. Remember that the real world is much different than the trading world. In the trading world, logic doesn't often apply. Dobbiamo sapere che c'è una dicotomia tra mondo reale e il mondo del trading. Nel mondo del trading la logica non sempre si applica. Action makes you successful in life, but patience is key in trading. Sometimes you just have to wait. L'azione, la capacità di agire vi rende uomini di successo nella vita, ma la pazienza è la chiave di volta del trading. Spesso l'unica cosa che dovete fare è aspettare. So remove looking for action from the equation. If you want action, travel or enjoy a hobby. Dobbiamo togliere il desiderio dell'azione dall'equazione del trading. Se volete agire, se volete azione, allora potete viaggiare o semplicemente trovarvi un hobby. Trading done properly can often be boring. Il trading fatto in maniera appropriata può spesso essere noioso. As Jimmy Rogers said in Market Wizards, sometimes you just should wait until there's money in the corner, lying in the corner, and walk over and pick it up. Come dice un noto autore dei Market Wizards, la pazienza è la chiave di volta, aspettare finché non ci sono soldi che giacciono in un angolo e andarli a raccogliere. Keep in mind that once you start actually trading, it becomes much harder than it looks. I've never met an unsuccessful paper trader. Ricordatevi che
quando voi iniziate a fare trading su stereo diventa molto peggio di quando voi lo fate semplicemente come prova. E una battuta di Dave Landry è che non ho mai incontrato un paper trader, cioè uno che fa trading sulla carta, che non abbia avuto successo. Keep in mind that there's a chicken versus the egg conundrum. Until you actually trade a methodology, you don't know what your psychology will be in trading that methodology. So, again, there's kind of a chicken versus the egg conundrum. È un po' come la storia dell'uovo e della gallina. Voi finché non fate trading con la vostra metodologia non sapete come la psicologia reagirà e andrà a influenzare la metodologia, e quindi prima iniziate meglio è. You must plan your trade ahead of time when the stress is low. As I often say, obsess before you get into a trade, not afterwards. Dovete pianificare la vostra operatività molto prima, quando il livello di stress è ancora basso, altrimenti dopo può essere tardi. Guess what? I'd be willing to bet that you know what you're doing wrong. Indovinate un po', io sarei pronto a scommettere che voi sapete che cosa farete tra poco di sbagliato. When someone calls me with the trading, when someone calls me with a problem because they can't make money, I ask them what they're doing wrong, and most of the time they tell me. As Jesse Livermore said, a stock speculator sometimes makes mistakes and knows that he is making them. Mi chiamano spesso dei trader privati e mi dicono che stanno perdendo soldi. Io gli chiedo se sanno che cosa fanno di sbagliato, e loro lo sanno perfettamente. E questa è una battuta di Jesse Livermore, uno speculatore in azioni sa quando compi degli errori. Okay, this is our last slide. If you're still having trouble trading, you want to, number one, get small. In other words, trade at a smaller size until you become profitable. And that way it's easier to follow the plan. Se voi avete dei problemi con la vostra operatività, tradate meno soldi, perché quello vi renderà più disciplinati nel seguire il vostro piano. Losses won't bother you, and also gains won't be so big to where they also can bother you. Ovviamente se voi fate trading con meno soldi sarà molto più facile stare incollati a una posizione in vincita e evitare la tentazione di monetizzarla prima di sostanzialmente qualche cena o qualche colpi alla palla del golf. And the second thing I would recommend is you trade one pattern. If you're not successful with one pattern, you won't be successful with 10. Fate trading solo con un'azione, con un pattern, perché se non raggiungete successo con un pattern, non raggiungerete mai un successo con 10 pattern diversi. And keep it simple. Persistent pullbacks and TKOs are a great way to get started. Fate cose semplici e fate trading su pullback persistenti come i TKO, e dopo forme di trend in accelerazione. Okay, that's it. Thank you guys. Thank you so much. Grazie mille. Thank you to you, Dave. Let's see if there is some questions. Ci sono domande? Thank you very much indeed, Dave, and hope to have you back again with us in the future. And thank you very much, and have a nice weekend. Un grande applauso per Dave. Big applause.